Capcom Vai silenzio strega, non voglio sentirti, sta zitta Sta zitta anche tu, ma stando di merda I bei tempi passati le streghe venivano punite con il fuoco purificatore E io ho il fuoco adatto a voi No, no che lo so Io sento l'avellasto che vado a farlo bagare, volete? Oh, aiuto, sto morendo E non ti preoccupare Lamenti, arrivano prestissimo Tocoro o fiozzi,サイコボンバ!